Questo è il bar! E il suo barista! Sai che quello era un drink per scordare una nottataccia? Oh, dimenticavo! Tu sei il vecchio e saggio barista che vede tutto! Io vedo attraverso te tutte queste stronzate e quanto sei finto! Io? Finto? Magari è perché sono un attore! Coglione! Angel, tu sei una pornostar! Una famosa pornostar!